Buongiorno, ecco un'altra poesia di 3 anni fa, del 4 luglio del 2017 esattamente, che ripercorre la nostra vita dall'inizio fino alla fine, come viene intesa nella maniera come la intendo io. La poesia si chiama La vita, un passo dopo l'altro. Dal grido di madre sofferente un pianto nuovo e vivace s'udì, viso d'amore se non ciò festante. Di infante intatto non comprende il tanto beffar l'adulto antropico, ma ingenuo pensier putrido fente. Fondò altrove il cammin sicuro, l'ardito e curioso acerbo puerile, ove apparve ameno il sereno puro. Il vispo maturo stretto dall'ardore, nei brusii di 4 venti festanti, si denudò per cercar l'eterno amore. Non v'è amor dal nulla germoglia, dall'istante qualche sottile breve, lento gemina e si sparge la voglia. L'unica passione è di gran valore, misura, serenità come natura vuole. L'amore dà vita ma anche dolore. Ella restituì immagine dalla dolenza, dal sentimento di natura scintillante, innalza dell'amore umana sembianza. Il tempo passa e debito reclama, si riprende fior della giovinezza e dal vissuto sentenza proclama. Quel che fu del gioioso trascorso, di ogni domani non v'è certezza, e chi deve render conto al rimorso. Sul petto si spegne soave vicore, pure se minuto dalla sua bocca l'impeto perde essenza e muore. Ed è